Pronto? Pronto Allegri? Sì? Allegri, mi senti? Chi parla? Sì, sono Alan Chi? Alan Sì, ti sento Allora, adesso parliamo chiaramente io e te Come cazzo si fa? Ma va a Ramingo Ramingo La telefonata è registrata Ma mi metti giù pure il telefono? Hai anche il coraggio di mettermi giù il telefono? Sì, e ti metto anche qualcosa d'altro La telefonata è registrata Ma a me non me ne frega un cazzo Tu perché hai sbagliato ieri? Ma dai di volta il cervello, che stai cercando? Sto cercando Allegri, smettila di fare finta niente E cosa vuol dire? Perché mi chiamo Allegri cosa vuol dire? Cosa vuol dire che cosa vuol dire? Ma cosa stai cercando? Ieri hai fatto tutto il pagliaccio Hai scritto eh minchia vinciamo E poi alla fine andiamo a perdere Ma vai a cagare Tanto piacere, ciao No, piacere un paio di palle Pronto? Pronto? Allegri? Sì? E chi parla? Sono Alan Ma scuola, ma che cazzo hai fatto? Ma chi parla? Ma dimmi una cosa Ma adesso mi devo arrabbiare io Perché non è possibile Cioè... Ma cosa sta parlando? Ma il lavoro, il tuo lavoro lo sai fare O non lo sai fare? Cioè spiegamelo subito Devi impegnarti cazzo Ma chi cerca? Cerco Allegri Non sei Allegri Ma un momento Di Allegri ce ne sono tanti Eh, migliori di milioni Non mi prendere per il culo Ma vaffamore Cosa c'è? Hai pure il coraggio di rispondermi? Sì Ma che cazzo sei? Chi sei? Come chi cazzo sei? Chi cazzo sei tu? Che micchia ti abbiamo messo a lavorare Non riesci a fare una cazzo di partita sana Porca tro**a Hai finito di farlo stupido? No, l'ha finito lei Io la faccio cacciare Ma lei non sa chi sono io Ciao No, ciao niente Adesso mi ascolti Aia Ancora Sì? Cioè ma che squadra mi ha messo in campo? Eh? Pronto? Sì ma che squadra mi ha messo in campo? Ma eh... Lei ha sbagliato il tuo numero Io non ho sbagliato il numero Lei è Allegri? Sì Allora che squadra del cazzo mi ha messo in campo? Quale squadra? Cioè secondo lei quella valeva la pena? Di che cosa parla? Secondo lei potevamo perdere una partita così Ma guardi che ha sbagliato... Ha sbagliato persona Lei non mi dica cazzate e adesso faccia l'uomo ok? Ma guardi che ha sbagliato cliente Allora... Io sono quello che dice lei Signora Allegri io la capisco Che lei adesso oggi non vuole parlare con nessuno E su questo ci siamo Io sono Alan Si ricorda di me Alan? Ma no ma guardi che lei si sbaglia Io non c'entro mica con le partite Sai che io odio le persone cacca sotto? Eh? Le odio proprio Scusi Eh? Guardi che lei ha sbagliato cliente Sì ma io non la voglio picchiare Non è una questione di... Io voglio solo discutere Ma le ho detto che lei ha sbagliato cliente Ma le ho detto che lei ha fatto una figura di merda Aia Pronto? Pronto Allegri? Chi parla? Eh Alan che li giuri Sì Signora Allegri? Signora Allegri? Eh? Mi sa mica tanto Allegri no? Se si sente un po' dalla voce che è giù come mai? Per ieri sera? E' giù per ieri sera? Beh ma chi parla? Sono sempre Alan quello di prima Salve Ma io non ne conosco No io le volevo chiedere una cosa gentilmente Ma com'è possibile? Ah non lo so io Eh se non lo sa lei chi lo deve sapere secondo me? Ah beh io non lo so Eh ho capito Allora facciamo tutti finta di niente Cosa faccio? Chiamo Silvio? Chiamo Adriano? Chi devo chiamare? Chi è il responsabile di ieri sera scusi? Ah non lo so io guardi non me ne intendo grazie Di chi cazzo è la colpa di ieri sera? Lei deve rispondermi Deve darmi delle risposte Eh ma se io non ne so di risposte Ma come non ne sa di risposte? Lei è la signora Allegri scusi? Eh Eh è la signora Allegri giusto? Sì E lei chi è? Io sono Alan Caligiuri e tre Se non è colpa sua di Allegri Di chi è la colpa? Cioè ieri sera lei non è successo niente? No Lei ieri sera tutto a posto? Sicuro? Guardi non lo so chi cerca Guardi arrivederci Ma lei ieri sera ha avuto dei problemi? No E no come no? Guardi ha sbagliato tutto Ma io non guardo Io ieri ho guardato Ho fatto una figura di merda coi miei amici Gli omonimi Che forza Omonimi Volete spegnere quel dannato apparecchio? Gli omonimi Cambia squadra 5-5-2 Only for you Only for you Only for you Omonimi